Ciao a tutti e benvenuti su piante d'acqua tv dal vostro signore delle ninfee. In questa seconda parte prosegue la spiegazione su come piantare un rizoma di loto. Per piantare il rizoma è necessario un contenitore senza fori, meglio se rotondo. Terra argillosa, alcuni pontabs da sbriciolare insieme alla terra, l'etichetta con il nome della varietà, acqua da aggiungere al termine. La dimensione minima del contenitore per piantare un loto di grandi dimensioni ed avere alcuni fiori è di 30 cm di diametro e 30-40 cm di altezza. Mentre per un loto piccolo sono sufficienti 15 cm di diametro e 20 cm di altezza. Maggiori le dimensioni del contenitore e maggiore sarà la crescita e fioritura della pianta. Preparato tutto ciò che serve, iniziamo a lavorare. Preparato tutto ciò che serve, iniziamo a lavorare. Sciacquare il rizoma di loto da piantare in acqua. Posizionarlo sul fondo del contenitore. Mettere un po' di terra argillosa sul fondo del contenitore. Preparato tutto ciò che serve, iniziamo a lavorare. Sbriciolare alcuni pond tabs mescolandoli con la terra. Aggiungere altra terra fino a circa due terzi del contenitore. Inserire l'etichetta con il nome della varietà all'interno del contenitore, oppure all'esterno, o eventualmente sia interna che esterna. Riempire il contenitore con acqua fino all'orlo. Posizionare il contenitore nel luogo definitivo, balcone, terrazzo, in giardino o nel laghetto. Quando la pianta sentirà il primo periodo caldo, inizierà a fare le prime foglie sulla superficie dell'acqua. Dopo poco arriveranno le prime foglie sopra il livello dell'acqua ed i primi fiori. Da quando inizieranno a crescere le prime foglie sopra il livello dell'acqua, è bene iniziare a fertilizzare, inserendo nel terreno un pond tab ogni 3-4 litri di terreno in base alla dimensione del contenitore. La fertilizzazione dovrà essere effettuata nello stesso modo ogni 15 giorni nel periodo vegetativo della pianta, che è di circa 2-3 mesi. Grazie per aver seguito questo video tutorial su come piantare i rizomi di loto. Ciao a tutti!